Ma c'è il cameraman in Parigi! Ma c'è il cameraman in Parigi! Ma c'è pure il cameraman in Parigi! C'è il cameraman in campo! E prima ci stava... Oggi c'è tutti! Vai Grimm! Vai Grimm! Vai Grimm! Vedi? Dopo l'epoca c'è lì! Certo! Guarda lì! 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 Robo, giuro che è già già che vivendo Robo, giuro che è già, sì, sì BINCIATINO, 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 BINCIATINO! Robo, giuro che è già già che vivendo Mamma mia, sembrava di fare pazzesci Ma sei parliamo di tutti? Ma sei parliamo di tutti? Ma sei parliamo di tutti? Grazie! Dateci una I, dateci una M, dateci una O, Luchino! Un capitano, c'è solo un capitano, un capitano, c'è solo un capitano! Ma Salo è a tutti! Ma non è Luchino! Oh no! Vai Jolly! Vai Jolly! Vai Jolly! Vigore, vigore! Bravo scotto! Bravo scotto! No, Roby! No, Roby! Giorno! Guarda male! Guarda male! Oh no! Vigore! Poi c'è no! La nostra golla! Oddio, quello è pericoloso! Vai Jolly! Vai Jolly! Vigore! Vai Jolly! Vai Jolly! 6 6 7 9 12 11 13 13 16 16 17 17 19 Vai Zinio! Dai Zinio! Dai Zinio! Dai Zinio! Dai Zinio! Dai Zinio! Luchino! Vai Luchino! Vai Luchino! Vai Palo! Dov'è l'arbitro? Marco! Vieni! Vai Luchino! Oh ragazzi dove è l'arbitro? Luchino! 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 Bravo! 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 Io non devo siedermi! Io non posso siedermi! Ma non gioca! Ma la cia rossa è tanto il grigio! Qua si vede bene! Ma chi? Marco non fa riposo! Cammina! Ognuno per gli amici! Luchino! No lì ha preso palla! Vai Zinio! Vai Zinio! Vai Zinio! Vai Zinio! Bello bello! Vai Zinio! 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 Zinio gioca a basket! Doveva fare calcio al posto che basket! Bravo! Sappiamo tutti chi è Zinio! Vai Zinio! Bisorsi. Luchino. Tasticamente! bambini. Altururre. Rang Favor! Per chiaro! Ammari! Rincorre! Il superico! ha facciato la testa Bomber! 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 E grazie! Vai dai dai! E' notta! Sono i quattro! Vai dai dai! Vai dai dai! Vai dai dai! Vai dai dai! Vai dai dai dai! 1 done! E ven запusé! non fate prima di a luca non rilassatevi adesso però grazie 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 bravo bravo scemo fai un bel almeno vabbè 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 non fai vabbè vabbè però matilde lisa lisa matilde qualcuna che fa le foto se esce dal fondo si abbiamo toccato noi non si, la loro mette campo e loro, siamo tutti catalanani, la loro mette a campo e loro Fai Castel! Bravo Fabio! Pizzano! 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 Bizzano! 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 Balla! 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 Perché ha la maglietta di gioco? Balla! Bravissima! Balla! Balla! Chi è? Balla! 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 Gli ringrazio! Manà! Balla! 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 l'amore non ti raffreddare mamma no, adesso ci ho caldo io di chi è la macchina? di brio e vengono tutte le mosse, si muovono vuoi i pantaloni? i fiamme bruciano gli occhi così mi metto già in pigiamos no, i piedi e non ci siamo ma noi è più bravo ma noi è più bravo attenzione aiutati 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 va bene, vai la vacina esce entri vai Chris tira vai Chris vai Chris vai Nochira Ascolta i coppini, marcolino, su! Fabio, grande raggio! Fabio! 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 Facciamo tutti i pazzi per Castellazzi! Vai Fabio! Tutti i pazzi per Castellazzi! Tutti i pazzi per Castellazzi! Fabio dice boom boom boom! Ehi Fabio! La bucchiamo! La bucchiamo, la prendiamo! La bucchiamo, la prendiamo! Prepa! No, cambiamo! Mi stava a fare! Mi piace una giovane! Molle, a Molle, si! Povero il mio! Molle, la somma! Un, due, tre, muovi le tue mani in giù Un, due, tre, muovi le tue mani in giù Un, due, tre, muovi le tue mani in giù Un, due, tre, muovi le tue mani in giù Un, due, tre, muovi le tue mani in giù facciamo Viva!!! E' l treatments mio! Viva!!! Viva!!! Ok questione dicevi! Ma è re India? Noooooo... Non registrare Ankara! Ci cavo? E' la vittoria in Africa Rocket flying un'altra nuova formazione Sì, è vero, sì, sì, è vero. Io mi incazzoglio. Mi sa... Si agita, Cris? Si, si. Ho preso un bel po' di rosso anche io. Poi le mangiavo il marco. Scusa, perché devo correre dietro uno quando posso firmarle in un secondo? Perché facciamo? E lo tieni giù. Vai, sconda! A me me ne hai segnato. Gra, gra, gra! Si... Vai, Cris! Vai, Cris! A me! A me! Vabbè! A me! Vabbè! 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 Vabbè, ma tutti ci sono questi! Bravi! Vai, Marcolino! Vai, Marcolino! E me lo non capisco. Ma c'era più... Eh, Marcolino! Oh oh! Attenzione! Voi Elia! E io sono brutta, quello giallo è in te Eh, ma si deve far scena Aspetta, potete ridurre tutte le partite loro Anche qui Sì, ma si deve far scena Anche qui non ho un fazzoletto Anche qui non ho un fazzoletto Ma Lelli hai un fazzoletto, per cazzo a me Nooo Ma Lelli hai un fazzoletto? Non ci vanno Non ci vanno Non ci vanno Ma Lelli hai un fazzoletto Non ci vanno No Tutti fatti per questa è la mia No Dammi la tua mano, ce la faccio io La faccio io prima con la tua Dai No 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 È Tu E Sì, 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 eh, ci sai. Quasi, due, per... Due, per... Castelaisan, guarda. Uno, due, tre, quattro. Tutti i passi per... Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 non so come si va a fare il video si sarà su Cici, tornate 1, 2, 3, 4 quindi un così è 1 ok, tutti tutti pazzi e adesso riesco a prendere allora vi andiamo vi andiamo vi andiamo vi andiamo sì bravo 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 4 La risa, ma ho giù la voce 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 Vieni qua adesso, vieni qua Sì, sì, sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.